Stiamo per iniziare quello che è da sempre il viaggio di tutti i viaggi. Stiamo per addentrarci in un luogo dove ogni elemento fisico rimanda anche a un significato simbolico. È notte, non riesco ad avere una visuale chiara, ma intravedo una selva, scura, intricata. Ammetto di aver paura, ma non posso esimermi dall'entrare. E voi? Non mi lascerete solo, vero? E allora seguitemi e iniziate con me il più affascinante tra tutti i viaggi. Il viaggio che tutto il mondo conosce. Il viaggio narrato nella commedia. Anzi, nella Divina Commedia. Una selva, la notte, nulla lasciato al caso. Fermiamoci e prepariamoci ad ascoltare l'inenarrabile. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Paura. Fu la paura l'unica sensazione che provai nella confusione e nell'orrore di quel luogo oscuro e selvaggio che mi faceva rabbrividire. Ma come c'ero finito? Ero rimasto in un sonno infinito prima di destarmi e rendermi conto della mia cecità. Avevo perso la via del bene e della ragione. Mai avrei potuto immaginare di essere stato, per tanto tempo, intrappolato in una gabbia. La gabbia della perdizione, del peccato e della fragilità originaria. Una fragilità che non era soltanto mia, ma di ogni uomo. In quella selva oscura e spaventosa, compresi che il buio impedisce di vedere le cose per come sono. Dovevo cercare la luce. Uscii allora da quella selva maledetta e fui quasi accecato. Il sole, sporgente dalla cima di un pendio, mi indicava in tutta la sua magnificenza la via del bene e della ragione. Non solo a me, ma all'umanità intera. Adesso avevo una speranza. Iniziai a scalare quel colle. Ma quanti pericoli ancora da affrontare! Una lonza, maculata, sinuosa come la lussuria, e un leone superbo, affamato, mi impedivano di passare. E una lupa che mi gettò nella disperazione e nello sconforto.
così gonfia, eppure così magra. L'avida lupa, la peggiore di tutte le fiere, si manifestava a me come l'esemplificazione del male assoluto. Quel male che devasta l'uomo, conducendolo alla morte dell'anima. Fui così costretto a indietreggiare nel buio. E mentre stavo per ricadere nella perdizione, riuscii a scorgere una figura umana, talmente sfocata dal silenzio eterno da sembrare più simile a un'ombra. Miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, od ombra, od uomo certo. Io sono Dante. Dante, siete voi. Eccoci, dinanzi a lui che scioglierà i dubbi del nostro pellegrino, il sostegno fidato, la guida, colui che scuote la pigrizia morale di Dante, colui che sempre offrirà parole di conforto. Non uomo, uomo già fui. Non sono un uomo, Dante, o meglio, non lo sono più. Nacqui al tempo degli dei falsi e bugiardi, e per questo non sarò mai un'anima splendente e appagata in Dio. E questa è la mia pena, il mio tormento eterno. Fui un poeta e narrai le magnifiche gesta di Enea dopo che lasciò Troia. Mi riconosci ora? Sono il tuo maestro, colui a cui togliesti lo bello stilo che ti ha fatto onore. Sono io, Virgilio, la luce della ragione, e rappresento quell'umanità che seguì valori nobili e giusti, indispensabili al conseguimento della salvezza, ma insufficienti se non illuminati dalla fede. Ma parliamo di te. Sembri confuso e spaventato, retrocedi invece di andare verso la luce e mi chiedi pietà. Sappi che quella belva che tanto ti spaventa verrà sconfitta dal veltro. Un salvatore che non è in cerca di fama o soldi, bensì virtù e giustizia. Ma adesso conviene che tu segua un'altra strada. Sarò io la tua guida in questo viaggio, in cui scenderai negli abissi più profondi e conoscerai l'origine dello tuo peccato. Poi salirai per la montagna bruna e potrai perdonare te stesso, espiando il tuo male. Non sarò io a condurti oltre. Un'anima più degna di me, Beatrice, ti porterà al cospetto dell'Altissimo, nel luogo dove chiunque assapora la vera felicità. Prima di te solo a due uomini straordinari fu concesso di compiere questo viaggio. Ma se il viaggio di Enea servì all'impero e quello di San Paolo alla Chiesa, qual è il senso del tuo viaggio? Non essere perplesso. Il tuo non è un folle volo, ma un'impresa voluta da Dio stesso. Abbandona la paura, dunque, e seguimi in questo cammino. Affronterai il peggior dolore fisico e proverai compassione per le anime straziate dal male. Ma poi risalirai e infine conoscerai il bene assoluto nel luogo dove il dolore non è neanche accennato. Io sono Virgilio. Virgilio siete voi. Silenzio dinanzi al custode del regno. Vecchio, dallo sguardo terribile. È il nocchiero dell'inferno. Con lui entriamo nel dolore eterno. Per me si va nella città dolente. Per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Ma per me chi? La porta, diranno alcuni, la porta dell'inferno. Eh no, perché poi sono io quello condannato a trasportare da una parte all'altra dell'inferno queste anime dannate. Che poi, condannato, in realtà mi piace anche. Ah già, per chi non l'avesse capito, io sono Caron. Tu che sei un'anima vera, allontanati da queste che sono morte, non sei destinata all'inferno. Ma che blatere il tuo maestro, Caron, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si può e ciò che si vuole più non dimandare.
ne vedo tanta di gente iracondi, lussuriosi, traditori. Solo l'ignavi mi hanno risparmiato. Qui hanno sempre tutti tanta fretta di passare. Ma questo è uno dei tanti vizi di voi uomini. Sempre di fretta, sempre di corsa, tutta questa adrenalina che non porta a nulla, ma non vi dà tregua. Certo che siete proprio strani voi umani, eh? Dante vi ha terrorizzati con Caron Dimonio, ma voi stolti continuate a uccidere, tradire, non scegliere. Ma la verità è che l'inferno non fa più paura come una volta. Ma io sono la vostra. Quindi guardatemi le spalle se non volete più incontrarmi. Perché una volta oltrepassata la porta, lasciate ogni speranza! Voi chi entrate! Io sono Caronte. Caronte siete voi. Ma cosa odo? Ahimè, dolenti note ci raggiungono. Strida, lamenti, rimpianti. Ma cosa vedo? Facciamo attenzione. Questo è il luogo della bufera eterna. La bufera di coloro che maldiressero il loro amore. Ti parlerò dell'amore, del suo insorgere, sublimarsi e decadere. Ti dirò perché una creatura che ama in modo nobile e puro cada nel peccato, dannandosi in eterno. Qui sono puniti lussuriosi, sbattuti come stormi nel cielo da un vento vorticoso che non cesserà mai. La mia storia è nota a tutti, ma qualcuno vuole sapere la verità. O sono solo uno dei personaggi di un pettegolezzo? Chiacchiere raccontate nelle piazze di paese. Il mio nome è Francesca da Polenta. Sono nata a Ravenna e a sposare Gianciotto Malatesta sono stata costretta dai miei genitori. Un matrimonio di convenienza, programmato da quando avevo solo 6 anni, con un uomo per cui provavo ribrezzo. Vestì da sposa a 14 anni. E lui aveva 14 anni più di me. Ero poco più di una bambina, costretta a sposare un uomo zoppo e storpio. Ma tutti mi ricordano come la cattiva, come l'infedele. In realtà io solo ho amato. Amor che a nulla amato, amar perdono. Mi prese dal piacere di un altro uomo. E così fu Paolo ad asciugare le calde lacrime che mi rigavano il viso, a riempire il mio vuoto d'amore e a risvegliare i sentimenti subiti. Accanto a lui anche la semplice lettura di un libro divenne qualcosa di irresistibile. Gli incontri divennero sempre più frequenti. E quando leggemmo le labbra di Lancillotto sfiorare quelle della sua regina, il mio Paolo, la bocca mi baciò tutto tremante. E di lì non leggemmo più oltre. Colgo un sentimento di pietà a Dante sul tuo volto, mentre Paolo ascolta il mio racconto in silenzio e non ha mai smesso di partecipare al nostro dolore. Per amore è possibile cadere come corpo morto cade. Io sono Francesca. Francesca, siete voi. Un'eterna pioggia gelida ci accoglie, un paesaggio desolato. Eccoli i dannati del terzo cerchio, che si rotolano nel fango cercando inutilmente un riparo. Ombre che soffrono, come fossero vivi corpi. Onnipotente signore dell'inferno! Finalmente avete fatto smettere quella bestiaccia di Cerbero! Un cane che lata tutto il giorno è fastidioso! Ma a 3 teste poi, potete solo immaginare. I miei concittadini mi chiamavano Ciacco e il mio peccato è la gola. Dicono che da porco mi sono comportato in vita e da porco divora. La bestialità che affligge me e gli altri dannati del terzo cerchio ci dà tregua solo all'arrivo di ospiti. Per il resto del tempo ci crogioliamo nel fango, colpiti da pioggia fetida. Per fortuna di qui passa un'anima, anzi, un'anima viva! Siete qui per le mie capacità profetiche?
poiché non parlerò più fino al giorno del giudizio universale, vorrei far profezie su qualcosa di più divertente. Calcio scommesse, Oscar e Grammy, proiezioni sulle prossime elezioni? No, eh? Mi chiedete di parlare di politica, sapete? Quando il mio cuore batteva ancora e la mia gola poteva bagnarsi di buon vino, ero anche io un politicante. E sulla mia città mi ponete 3 domande. La bevora Firenze. A che verranno i cittadini della città partita? Se ve è alcun giusto? E dimmi la cagione perché l'ha tanta discordia salita. Nella mia città trionferanno prima i guelfi bianchi, ma la loro apparente vittoria sarà smontata dalla congiura dei guelfi neri, grazie a un papa che per ora ancora si astiene. Firenze mia, 2 saranno i giusti, gli altri saranno mossi da 3 corrotti costumi, cupidigia, superbia e invidia aleggeranno nel cielo toscano. E ancora nel cielo del 2021. Io sono Ciacco. Ciacco, siete voi. Tombe che ardono, un'atmosfera sospesa, uno strano silenzio in questa immensità. Ecco coloro che scelsero deliberatamente di commettere il male. È qui che inizia il vero inferno. O Tosco, che per la città del fuoco vivo te vai, così parlando onesto, piacciati di restare in questo loco. A Fiorentino hai abito chi sono, quale enorme onore sarà per voi parlare con me, conte manente degli Uberti. Ma tu mi renderai famoso con il nome di Farinata, tu poeta divino, guelfo bianco, che mi canterai in questo fastidiosissimo loco infame. Invita anteposi la politica alla religione, credetti nella filosofia epicurea, nell'anima che muore con il corpo. Ora brucio nel 6° cerchio e con gli eretici dobbiamo rimanere in queste bare che si richiuderanno per sempre nel giorno del giudizio universale. Noi possiamo vedere nel futuro e mai nel presente. Non passeranno 50 mesi che conoscerai l'amarezza dell'esilio. Fu nella città di Firenze il principale duca Ghibellino sostenne la causa degli imperatori svevi e il più grande di loro, Federico II, giace in quella bara laggiù. Vedo nei tuoi occhi l'orrore per la guerra civile, perirono guelfi e ghibellini, ma io fui l'unico a opporre la distruzione di Firenze. Così vive ancora il tuo bello vile, la tua amata Firenze. Eppure fu la mia famiglia la perseguitata, l'esiliata, la sbeffeggiata. Fu il mio corpo ad essere disseppellito, portato in pubblica piazza e sottoposto a processo, senza difesa. Fummo io, mia moglie e i miei 3 figli ad essere condannati a rogo, da morti. Non ti assicuro che una triste sorte toccherà anche i tuoi figli coinvolti nell'esilio. I figli sconteranno ancora le colpe dei padri. Tu, Tosco, mi disegnerai sprezzante e sdegnoso, chiuso nel mio orgoglio smisurato a perseguire il successo terreno. E anche ora accade che gli uomini grandi si riducono a spendere tutto per una causa sola. Quando l'umanità non è coltivata adeguatamente, grande è il male che può fare. Io sono Farinata. Farinata siete voi. All'apparenza un bosco desolato, non fronde verdi, ma di un colore fosco. Non si odono passi umani. Il nostro pellegrino sta per fare una terribile scoperta. In ogni albero è prigioniera un'anima dannata. Sono qui a raccontare ancora una volta il mio incontro con la morte. L'idea di porre fine alla mia vita mi sopraggiunse all'improvviso. La vista s'annerì. Il cuore affrettò il suo incedere, il pensiero del suicidio dilagò nelle mie vene, calando come scure sui miei occhi. Avevo deciso, la vita non mi apparteneva più. Solo morendo avrei trovato la giusta ricompensa a quel torto subito.
Solo la mia morte avrebbe punito per sempre la coscienza di chi in vita mi aveva offeso, umiliato, calunniato. Io, Pier della Vigna, un uomo onesto, io che per anni tenni ambo le chiavi del cuore del mio signore Federico, io che dai lieti onor precipitai ai tristi lutti per colpa della meretrice di tutte le corti, l'invidia. Quella prostituta si insinuò nell'animo dei miei calunniatori come una fiammella, all'inizio lenta, quasi invisibile, bruciafioca. Poi, rapidamente devasta tutto. L'invidia, la meretrice dagli occhi putti, morte comune delle corti vizio, continuava ad ingannare il mondo. Così, come un attore dopo il suo inchino finale, lasciò il mio palco. E vidi il sipario della mia vita scorrere e chiudersi davanti ai miei occhi stanchi. Oggi, da vigna fertile qual ero, sono un pruno stecchito che non dà più foglie. E ancora l'invidia continua ad abitare nell'animo degli uomini in un mondo così diverso eppure così uguale. Che cos'è il suicidio? Un messaggio esasperato ai sopravvissuti, un colpevolizzante rimprovero. In una realtà che non premia talenti, sbeffeggia i valori, insulta i sogni. Talvolta l'unica alternativa al soffrire è smettere di vivere. Chi si uccide non tradisce, si sente tradito, perché non sa chi è e ha paura di non riuscire ad essere ciò che sogna. Io sono Pier della Vigna. Pier della Vigna, siete voi. Perdere la dignità, quella intellettuale, quella dignità che le aveva tanto caratterizzate in vita. Il motivo? La sodomia. Ma ascoltiamo direttamente dalle loro parole quello che avvenne. Cosa vedono i miei occhi? Non può essere lui. È sicuramente un miraggio, un'allucinazione. È lui! Sei tu! Dante! Qual meraviglia! Fermati, Dante! Mi riconosci? Dante! Sì, sono io, come dici tu, Ser Brunetto Latini. Mi hai riconosciuto. Caro, caro amato Dante, che sollievo. Mi hai riconosciuto, con gli occhi gittati dentro i miei, nonostante il mio cotto aspetto, il mio viso abbrusciato. Questa è la mia pena. Andare in fitta schiera con altri dannati come me. Il fuoco addosso, le fiamme che bruciano la pelle. Vado tra i sodomiti, tra coloro che furono violenti contro natura. Ma quale natura, Dante? Quale differenza sta nella scelta di amare un uomo o una donna? Non la trovo, non la capisco. Il mio cuore ora sorride nel rivederti. Ritorna all'amore che ci unì. Un amore leggero e profondo, sincero e incontaminato. Eri curioso, Dante. Volevi conoscere i segreti del bel parlare e volevi sapere come l'uomo si eterna. Io ho cercato di accompagnarti come amorevole padre e maestro per far germogliare la semenza santa. Quella semenza santa che piega ogni destino e spiega il bagliore degli occhi. L'arte che appaga, che riesce a raccontare chi siamo. Chi desideriamo essere. L'arte che riesce ad evocare mondi lontanissimi, sentimenti nascosti, beh, forse anche a noi. Sì, è così che l'uomo si eterna. E allora non temere, figlio mio, non mi avrà all'inferno. Finché la mia parola risuonerà ricordata, vivrò in un fuoco più grande di quello di queste fiamme letali. Un fuoco che brucia e brucia, e non potrà mai essere spento dal pregiudizio, dalla calunnia, dall'esclusione, dal giudizio spietato. Per me è ormai tempo di restare. Ti ho indicato la strada, ora devi andare. È la tua. Seguila. Io sono Brunetto Latini. Brunetto Latini, siete voi. Ma cosa vedo nei miei occhi? Numerose lucciole, infinite fiammelle. Ecco. La fiamma che avvolge la presenza umana.
Uomini che hanno incantato animi con una melodia oratoria. Ardono ora con me, giù, nell'ottava bolgia della voragine infernale. Ulisse è il mio nome. Io mi infiammo d'astuzie tessute in tempo di guerra e mi strucco di un'esasperata libidine di conoscenza, la stessa che guidò il mio viaggio. Così misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola dalla quale non fui diserto. E mi apparve la foce in cui Ercole pose le colonne, limite umano inviolabile. Fratelli, abbiamo rinunciato alle consolazioni della famiglia per un sentimento più forte che annichilisce ogni altro piacere e ne impregna la nostra natura. Nulla vi è di peccaminoso nell'amare la conoscenza e per questo amore tutto si sopporta. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguire virtute e conoscenza. Volta la poppa al levante, de re mi facemo ali al folle volo. La vidi, la montagna bruna era lì, misteriosa, ed era quasi nostra. Nacque dalla terra nuova e si scatenò imbestialito sulla nave. Il nostro mare divenne palco di uno spettacolo sepolcrale. Infinché il mare fu sopra noi richiuso. Perché sottostare a un limbo di mediocrità se l'uomo può valere di più? È insito nel nostro intelletto. Io sono Ulisse. Ulisse, siete voi. Il male ha generato il male. Ed ecco, come un estremo dolore, rappresenta tutto il senso del nostro viaggio. Tu, impudente curioso, per la tanta strada fatta, sarai accontentato. Tu devi saper chi fui con te, Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Qui nel nono cerchio dell'inferno ogni traditor avrà grande pena, congelato per l'eternità dal collo in giù. Io, potente uomo ghibellino di Pisa, ma anche uomo avido, mi alleai con i Guelfi e con Lucca e Firenze. E ne trassi grandi vantaggi. Ma uno dei miei nemici, un dannato ghibellino, è stato causa della morte mia. Che tu sia maledetto, Ruggeri! Rinchiuso in quella torre, per la furia mi morsi le mani e i miei figli si offrirono come pasto per sfamarmi. Oh, quale dolore disumano! Infinite le loro suppliche, che io, chiuso nel mio dolore, non seppi ascoltare. Padre mio, che non mi aiuti! Le loro membra presto cedettero, e anche la mia fine non tardò ad arrivare. La crudeltà degli uomini non avrà mai fine, e neanche una grande peste li farebbe mai ravvedere. E la lunga prigionia li renderebbe ancor più stolti. Detto ciò, io taccio, rinchiudendomi nel mio dolore per l'eternità. Io sono Ugolino e voi siete Ugolino. Ci troviamo al centro dell'universo, della Terra. Il gelo, non fiamme e fuoco, ma gelo. Il ghiaccio come simbolo del male assoluto, e un vento
altrettanto freddo. Davanti a tutto ciò non possiamo che ammutolire. Io, Uno e Trino, siamo Lucifero, il più bello, somma di ogni creatura. Angelo ribelle, principe dei diavoli, imperatore del profondo abisso, la cui luce fu tramutata in un buio da colui che venerate. Era invidioso della mia bellezza e magnificenza, crudele e malevolo al punto tale da avermi bandito dal regno celeste e tagliato al centro della terra, così spaventata da aprirsi sotto i piedi pur di non accogliermi e subire la sua ira. Così ebbe vita questo luogo d'ogni luce muto, così come la Giogaglia, dove dimorano i dannati che mi sono stati strappati. Dunque tu, piccolo patetico essere tremante, osi incolpare me di indurti in tentazione, di spingerti nell'abisso del peccato, di trascinarti nella selva oscura. Io, rinchiuso qua sotto, abbiamo solo il giusto compito di punirvi e di assistere divertito ai richiami della vostra natura, spesso più malvagia di quanto io stesso potremmo pensare di essere. Tu, lamentevole poeta, osi presentarti dinanzi al trono dell'inferno. Quindi, cosa dovrei farne di te? Tu, gelato, ammutolito, mezzo morto, sverrai, come al solito. Non ti servirà la forza interiore che ti consiglia il tuo maestro. Se è arrivato fin qui, vorrà dire che ha qualche santo in paradiso che lo protegge. Oppure che vuole rimanere. Nella mia bocca c'è ancora spazio. Qui ci sono i traditori, non è il suo posto. E allora? Tutti loro tradiscono, tradiscono loro stessi, i loro figli, i loro amici, le loro donne e i loro uomini. In un modo o nell'altro il vento del tradimento li coinvolge tutti. Ma questi che vedi soffrire, bloccati nelle nostre bocche, hanno tradito in modo diverso, hanno tradito chi di loro si fidava. Ad esempio, le mie mandibole maciullano Cassio, il cesaricida, che ha provato ad impedire il volo dell'aquila romana. A lui spetta il mio giallo. Il mio viso, come vedi, è il colore nero, delle frustate, del buio, della paura, dell'ottenebrazione della coscienza, e le mie zanne torturano Bruto, la cui mente e anima brancolarono nel buio più totale, fino a uccidere il padre, anche se adottivo. Ma il peggiore giace tra le mie fauci ed è squarciato dai miei artigli. Il traditore per antonomasia, rossa è la mia faccia, come il sangue versato dal Cristo morto e quello stesso di Giuda nell'estremo suicidio. Io, Uno e Trino, siamo Lucifero, portatore di luce, il magnifico Serafino. Angelo ribelle, capo della rivoluzione celeste, principe dei diavoli, imperatore del profondo abisso. E ora, come scritto, mi faccio strumento del tuo passaggio. Scivola Dante con la tua guida lungo il mio pelo e approda sulla spiaggia del purgatorio. Si compirà il progetto dell'ultimo verso della prima cantica. E quindi uscimmo a riveder le stelle.